Il Sevilla sogna di addormentarsi capolista ma prima deve battere il Malaga nel 48esimo derby andaluso. Lo ha battuto soltanto due volte negli ultimi 11 derby. Parte bene però la squadra di Manolo Chimenez. Duetto a colpi di tacco fra Luis Fabiano e Negredo. E bravo Munua a dire ne no allo squalo. La prima emozione alla decima. Poi ventiduesimo minuto il Malaga. Agli sviluppi di calcio d'angolo. E bravo Javi Varas subà ma poi Fernando sblocca il derby. La ex Betis soddisfazione doppia per lui. Cinquantesimo gol in carriera nella Liga per Fernando. Nulla da fare per il portiere del Sevilla che reagisce. Navas minuto 37 cerca e trova la linea di fondo per Luis Fabiano. Il palo a dire di no e poi Negredo si divora l'occasione delle pari. Non buona la gara di Alvaro Negredo. Siamo nell'ultimo minuto del primo tempo. Fernando sbaglia la conclusione diventa assist per Duda. Eccolo il gol dell'ex. Quattro gare contro la sua ex squadra. Quattro vittorie. Ipoteca la quinta con questo diagonale che non lascia scampo a Javi Varas. Duda a gelare il Sanchez-Pitzuan nella ripresa. Minuto 58. Munua sbaglia l'uscita. E il colpo di testa di Luis Fabiano a confermare che il Sevilla è letale sulle situazioni di palla inattiva. Ma soprattutto arriva a dire che il derby non è finito. Gol numero 6 stagionale nella Liga per O' Fabuloso. Ma invece del Sevilla si vede soprattutto il Malaga. Javi Varas a dire di no. Alla conclusione bomba di Apogno. Minuto 72. Canute. Duetta con Luis Fabiano. Chiude il diagonale.